Oggi è un giorno bellissimo Serve qualcosa di speciale, un brindisi Oh mio Dio Vuoi sposarmi? Sei bellissima, Vivian Non posso trattenerti O forse sì Se la monogamia è bella, perché tanti tradiscono? Hai un secondo fine ed entrambi sappiamo qual è Dobbiamo smetterla Anche tu la ami L'hai sempre amata Chi glielo dirà? Tu o io? Per me? Se Alex le ha detto la verità, perché è qui? Magari l'ha perdonato? Devi rimanerne fuori, Saskia Quante volte non ha significato niente? Tre volte Ti prego di morire Ti prego di morire